Van Gogh, l'uomo e la terra. Palazzo Reale, 24 ore cultura. Van Gogh torna a Palazzo Reale accompagnando Milano all'Expo 2015. Con una cinquantina di capolavori, la terra e il lavoro dell'uomo, le stagioni, temi rilatti con un linguaggio artistico eccezionale, capace di realismo e allo stesso tempo di andare oltre, di cercare un significato in più. Questa è la magia di Van Gogh, questa è la sua capacità di destare in noi l'incanto e insieme l'interrogativo, la ricerca, il desiderio. La maggior parte dei capolavori qui esposti arriva dal Kröller-Müller Museum di Otterlo, un sodalizio che Milano è fiera di rinnovare. Si tratta di capolavori universali e di lavori meno noti, attraverso i quali viene presentato l'ultimo decennio di attività di Van Gogh, fino alle sale del luglio 1890, ossia dalla morte dell'artista. È un percorso nuovo che apre a una rilettura anche del Van Gogh già visto, perché sui grandi dell'arte c'è sempre una pagina ancora da scrivere. Giuliano Pisapia, sindaco di Milano. Con la mostra Van Gogh, l'uomo e la terra, nelle sale di Palazzo Reale, Milano rinnova il suo impegno nei confronti di una politica culturale che interpreta le vicende attuali più significative e al tempo stesso apre scenari di approfondimento sui protagonisti della storia dell'arte. Il nucleo di opere provenienti dal Kröller-Müller Museum di Otterlo è al centro del percorso espositivo e intende portare all'attenzione del pubblico il rapporto ancestrale ed eterno tra uomo e terra, come scrive lo stesso Van Gogh.
Ho proprio voluto fare in modo che la gente pensi che queste persone che stanno mangiando le loro patate alla luce di una piccola lampada abbiano avvangato a lattare con le stesse mani che allungano nel piatto. Perciò il dipinto trasmette l'idea del lavoro manuale che questi contadini abbiano guadagnato onestamente il loro cibo. Non voglio assolutamente che tutti lo ammirino o lo approvino senza sapere perché. È una riflessione che il Comune di Milano intende proporre alla città e ai suoi visitatori con una mostra che si fa ambasciatrice del tema di Expo 2015, nutrire il pianeta, energia per la vita. E ne preannuncia l'arrivo a pochi mesi dall'inaugurazione. La mostra Van Gogh L'uomo e la terra si inserisce nel palinsesto Milano Cuore d'Europa, che caratterizza la proposta culturale della città lungo tutto il semestre della presidenza italiana dell'Unione Europea e che è dedicata al tema della cittadinanza culturale e civile europea attraverso le figure che con la propria storia e la propria produzione artistica hanno contribuito a declinarne le molteplici identità. Filippo Del Corno, assessore alla cultura. La programmazione espositiva di Palazzo Reale ha sempre considerato con un'attenzione particolare il contesto culturale della nostra città. Le partecipazioni progettuali di Palazzo Reale ai palinsesti approntati dal Comune di Milano ne sono la più recente testimonianza, così come il suo approccio inclusivo rispetto alle diverse realtà culturali operanti sul territorio. Proseguendo in questa strategia, Palazzo Reale darà naturalmente un significativo contributo culturale a Expo 2015, anticipandolo con questa mostra. Il tema guida di Expo 2015 ci ha stimolato a immaginare un progetto espositivo sulla visione che Van Gogh, pittore dell'ambiente rurale e della vita contadina, aveva del rapporto atavico dell'uomo con la terra ed infatti fin dall'esordio della sua attività artistica scelse di seguire le orme dei pittori della scuola di Barbizon, della scuola dell'Aia, dei grandi pittori contadini come Millet e Rousseau, e di dedicarsi alla raffigurazione della vita nella campagna. Con soddisfazione abbiamo registrato la pronta adesione di alcuni tra i principali studiosi dell'opera di Van Gogh e del Kröller-Müller Museum di Otterlo, istituzione internazionalmente nota per il suo cospicuo patrimonio di opere di Van Gogh, ma che è continuamente sollecitato da richieste provenienti dai più importanti musei del mondo. Il Kröller-Müller Museum ha deciso di partecipare a questo progetto ritenendone attuale e originale il taglio espositivo, con la convinzione che le opere esposte in mostra rientreranno nelle sedi di provenienza arricchite da significati ulteriori.